Tanti piaci, ci fanno, e cucine di un sinni va a chiù, costo sui e costo mari, a tutti quanti fanno un ammurare. No castello, la cattedrale, tanti cosi potaliari, uso mari sempre in gru, visita di cefalu, visita di cefalu. La prima poesia d'inizio è dedicata all'avatore del vale, il titolo è Un avatorio. Quanto filmi con uscero sti pezzi e sti mora, e ci avagliano la staviglie lavatura. Erano tempi difficili, si campava un poco e nenti, e a lavare vieneva tanta gente. La famiglia, come potete mangiare, misi a girugioni come impregare. Arrivavano, carregati di mattina presto, puttante robe per fare l'esplastro. Puttavano, attaccato, un pezzolo in testa. Non c'era lavorante o giorno di festa. Chico della vannare, oramai, che un mistero ci ha montato, può farti solo do tempo passato. Nei ritornano momenti, quanto femminelli, moglieri, maci, o orfanetti, che mangiate, sempre a modo di stare, l'inverno, coprindone il cuore. Noi lavatori di pesa si mettevano a scicare, e cussato a uno morto, cominciavano a insapunare. Purva l'acqua, a cannolo aperto, diventati tutto, bianco e tetto. Quanto lacrima mare, se sto mostro potessi parlare, di chiedo, carico, si sentono ancora in mente, di tutta, da boia, gente. Oggi, arrestato solo, i posti, vacanti, visitati, vi doviste, e passati. Un ovatoio, fa parte, di l'antico monumento, ma voglio riportare a tutti di come è. A questo punto, Enzo Di Caetano reciterà una sua poesia. Ricordiamo che questa sera, a parte di narratura, saranno ospiti due poeti di cuore, Enzo Di Caetano e Enzo Di Tagliere di Merda, che vengono entrambi da Termini Merese. Enzo Di Caetano si farà ascoltare, la sua poesia di attitolo, un lupiare. Buona sera, buona sera, Devo dire come si è, potrebbero un po', a parte, ma non so, ma vi capire, qual è che è, il senso. Quando non ha fatto, provare una volta, è più nel stato di tagli, Parlo tutti a cantori che ti piaci che dire che non lo dobbiamo così, e sì mi raiato pure in vita, figlio che tu ti scavano in cuore, sono dei film come per il lavoro, auto che vede tutte le scine e teppie di aranje mondarini, sempre scappando le volte a campare, non ti puoi ammazzare, una frasca, non lento e ti fai risadato, scantando di sapere la polizia o qualcuno che ti può ammazzare, se sei sturdato, non guadagni assai, e ti fare male non puoi sciencare mai, ma sa diventi capo e ti arricchisci, tu so che non puoi senti, non ti ricordo mai, e tutti i tuoi parenti, d'assicurati, dalla dovita tranne su Dubai, dopo da crescere, e io rito finalmente, finisce la dovita di incontrarcelo a delle sbagli con un pericolente, perciò agli spinguti, non ti farei incantare, partendo a scuola o a lavorare, sarai ingegneri o forse i muratori, ma libero esseremo a tutti. Grazie. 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 Questa è ritornata al tempo di votazione, si avvicina al tempo di votazione, che prepara la lista e condizioni, che fa subito la previsione, che è sicura la soluzione. è una cazza della passata, ti scoprono vicino di un lato, ci hanno noto qualche costo, non mi tenete pure qualche posto, parlano e sono amici nei suoi momenti, e conoscono tutti i tuoi parenti, fanno un'altra sottomissione e mi tenete a disposizione. arriva l'ora di votazione, e fu rinno davanti a sezione, aspettando la promozione, ho qualche grande delusione. L'Antonio sfogli un afflu, e il Gerenundo si è canosciuto, potrei parlare con i tuoi parenti, ora vi lo sicuramente. Grazie. Con le nostre composizioni, che sono poesie di Antonio Baracato, qualche canzone io l'ho fatta, sempre volendo musicare le sue poesie, con arpeggi nostri inediti. L'amore in vero, l'amore in vero. L'amore in vero. L'amore in vero... Non c'è lui, ma non lo provi non puoi più d'ammari che manda con me l'altro di umani. Non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui. Mi so' l'abra, supera lì, bruza, e quando i nasi mi sento madre bruza. Non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui. Non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui. Non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui, ma non c'è lui. una priera mi metto e dovere a peare cerco un porto fino a me campare sogno desideroso inaspiranza e vai cercando solo a tua presenza piccadura nascemmo e danno una voce il giorno che spunta mi regala a tua voce o pagi che disso unno sia un pagione non fare cannellassi e una bannone avevo bisogno da tua parola e fino a vecchi nevo fare scuola o tu messaggio e a forza di l'amore non pericolo figlio Cristo Signore ne regalaste tanto nesta vita come usavisse adorare infinita ne daste questo sole stanatura tante ricchezze e preziosi valora ma l'uomo un'arresta mai contento volesse governare tutto o firmamento non capisce che davvero a ringraziare fin quanto mi daste tavevo allodare siccero rispettoso molto aiuto conosci come mori e tutto manco molto per concludere l'ultima si titola quanto purissi ed è un'aspirazione che l'uomo ha in tanti settori della vita per riuscire a trovare un po' di pace e serenità quanto purissi quando purissi scappare lontano non posto di pace cercare una sciata larga ricca di luci castare nasconderno a sempre voce purissi volare insieme a l'acente diavolo diavolo fino a toccare i stiti e sondare felici come fanno i piccini mi sento stanco di recitare a me parte purissi campare solo famerarti e a ascoltare come cori come un batte mi piace tagliare la natura uccello di omare di otamundo quando scura e a restare all'ampato di come si voluna quando pulisse correre il libro senza frene cancellare di sto mondo affaglie e pedo e trovare un pezzo di terra ricca di solo pedo adesso un saluto la vostra presenza ci teniamo a ringraziare pure hanno l'onore che mi vuole sfruttare siamo tutti poeti e dilettanti e cerchiamo di non essere pesanti ogni semana si fa questa manifestazione e diciamo grazie all'amministrazione ora che vedete il signor sindaco per una moscina di fare un intervento fuori la poesia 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 la vogliamo in questo modo così a sorpresa io ricordo la battuta dei cavernibili come dicevano non ci volevo venire perché non c'è motivo il consenso è il fatto che grazie a voi grazie a questo progetto che avete presentato l'amministrazione dunque il grazie va a voi ci invitate invitate con i quali sono a cecolare un con i quali vivono a cecolare che magari non è meno spesso in questi luoghi a riscoprire gli angoli più suggestivi che ci sono nella nostra bella cecolare dunque grazie all'amministrazione io vi scuso per la prima come non c'ero ma questa sera non potevo mancare spero di esserci ogni volta perché è un piacere sentirti ed è il tempo giusto perché questo non è uno spettacolo che deve durare molto per cui grazie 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 a tutti alla prossima che si metterà in cazzo nuovo giorno 20 alle ore 20 grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti